Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, André! Sì, André! Sì, André! Sì, solo, solo, stoppa! Tira! Torna, Cristian! Grazie, André! Grazie, André! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Tani, Tani! Torna, torna! Sì, sì, torna! Sì, sì, torna! Sì, torna! Sì, torna! Sì, torna! Sì, torna! Sì, torna! Sì! www.feyyaz.tv Grazie a tutti! Grazie a tutti!